C'è un giro di ballone? Ciao, tesoro, non stanno cari troppo. Ricorda che noi a padrarmi sono stati sannata da qua bo. Ma schimpa a cosi come efficienti. Hei da, ha risci prima. Hei da, hei, hei. Gorsi, c'è qualcosa proprio. Eh, eh, eh. C'è il papà. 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 C'è il papà, madame. C'è il papà. C'è il papà. C'è il papà. C'è il papà. C'è il paà, madame. C'è il papà. e pezzi e chg